Quando parlo con la mia psicologa, molto spesso mi rendo conto che ci sono certe cose che hanno un filo rosso nella mia vita, un qualcosa alla quale posso dare un nome, un- un'origine. E una di queste cose è sicuramente che mi attacco. Mi attacco a persone, a situazioni, a pensieri, a immaginazioni, persino a versioni che mi sono creata di me stessa. E mi è difficilissimo lasciare andare. In questo caso non so bene quando sia iniziato perché mi sembra come se sia una costante nella mia vita e sicuramente in questo studio che sto facendo di me e della mia personalità, prima o poi riuscirò a trovare il momento focolare di questo mio pensiero. Ma per ora non riesco a trovare un momento dove il mio cervello abbia collegato che affezionarsi vuol dire non mollare mai, anche quando le cose vanno male. Anche quando l'altra persona se n'è già andata, anche quando non sono più felice nella posizione in cui sono, anche quando non c'è più niente in cui sperare. Il punto è questo, ogni volta che finisce qualcosa non lo sento mai come completato al 100%. È come se fosse un videogioco dove devo assolutamente esplorare ogni singola side mission, come se ogni minimo dettaglio deve essere esplorato, perché altrimenti mi sembra di essere incompleta, mi sembra di aver vissuto un'esperienza incompleta, di non aver dato il 100%, di non aver visto tutto quello che c'era da vivere. È come se nel videogioco mi mancasse quella precisa tappa per riuscire ad arrivare a una conclusione diversa. E allora ci rimango, penso, rumino, ci penso. E probabilmente è anche una delle mie problematiche relegate all'overthinking, ma io rimango in quel pensiero e continuo a pensarci cosa potevo fare diversamente, come poteva essere diversamente la situazione, che cosa si poteva avere piuttosto. Ogni persona che ho amato in un certo senso è diventata un progetto di recupero, anche se mi ha fatto stare male, anche se non c'era più rispetto. Io dovevo essere lì, dovevo esplorare ogni singola possibilità, anche se mi stava scavando dentro. E il peggio è che mentre io sono qui che rimugino su tutto quanto, su ogni piccola azione, su che cosa potevo fare diversamente, su che cosa poteva essere un'altra alternativa, a loro probabilmente neanche ci pensano. Loro sono contenti così com'è. Vanno sicuramente avanti, molto più avanti di me, che rimango fissa qua, che ho il terrore di andare avanti. Invece io tengo tutto dentro, lo conservo perché deve esserci un'altra soluzione, deve esserci un altro sviluppo, non può essere semplicemente così, non può essere andata semplicemente così. E anche quando incontro qualcun altro, non riesco, perché ho ancora quel capitolo sotto che devo chiudere, che devo finire. Ormai mi fa quasi noia anche a me a parlarne, però purtroppo è una delle cose alle quali ancora penso. E mi dispiace che tu sia ancora qui ad ascoltarmi al riguardo, ma l'ultima relazione sicuramente non fa eccezione. Se n'è andato e io ancora mi sento in colpa se parlo, semplicemente parlo con un altro ragazzo. O se rispondo a un messaggio. Anche se è stato lui a lasciarmi, anche se è stato lui ad andarsene, anche se è stato lui a sparire. Non so se ti sia mai successo, ma è come se il tuo cuore fosse ancora lì, dove ti hanno lasciato. E seppure siano passati mesi, è come se fosse ieri. Come se ci fosse rimasto impegliato in un certo modo. Tuttora, anche appena provo una minima attrazione verso qualcun altro, mi sembra di tradire un'immagine che solo per me c'è. Io ho paura. Ogni volta ho paura al pensiero di rovinare qualcosa che è già completamente rovinato, che non esiste. E poi ho la paura ancora più grossa, che tanto finisce. Tanto anche provassi quest'altra nuova situazione, comunque finirà. E soprattutto non sarà mai importante come quella che ho appena passato. E probabilmente anche questa volta sarò troppo o non abbastanza. Vivo l'amore in un'intensità diversa, particolare. Non riesco a viverlo come un qualcosa che arriva e va via, che riesce a passare, qualcosa che mi taglia dentro. Ed è assurdo come io parli dell'amore come un qualcosa che ti taglia. E lo vivo come un esame che devo superare. E se non lo passo, non sono brava abbastanza.
Vedo troppo l'amore come se fosse una performance. Sulla base di quanto l'altra persona riesce a rimanere, allora io sono stata brava. La cosa peggiore è che io mi rendo conto di tutte queste cose sbagliate. Mi rendo conto e vorrei davvero capire come migliorare, come cambiare. È la primissima cosa che chiedo ogni volta alla mia psicologa. E quindi cosa faccio? Non ho ancora una soluzione. Mi innamoro e divento iper performativa. Do tutto. Anche a costo di lasciare da parte pezzi di me, perché quei pezzi magari sono meno apprezzabili. E poi quando magari veramente mi affeziono a qualcuno, veramente comincio a mostrarmi per quello che sono, faccio vedere anche quelle parti meno apprezzabili di me e se ne va, dimostro ancora una volta che dovevo stare zitta, che non dovevo mostrare quelle parti di me. Quando ero piccola, se perdevo in un gioco, cominciavo già a dire non mi piace questo gioco, non mi è piaciuto giocare a palla, perché non mi piaceva non essere brava, non mi piaceva perdere, ma semplicemente non volevo perdere. Ed era un mio modo per proteggermi, per non sentirmi sbagliata. E forse oggi in amore faccio il contrario. Non riesco a mollare perché il momento in cui mollo è la prova che non ero abbastanza brava. E quindi vivo le relazioni come una performance. Quando finiscono non per scelta mia, non penso non eravamo compatibili, questa parte di me non piaceva all'altra persona, cioè le nostre tempistiche, il posto dove viviamo è diverso. No, penso non ero abbastanza. Non penso semplicemente non sono la persona per lui e probabilmente non è la persona per me. No, io sono il problema. Io non ero abbastanza. Tutto è filtrato attraverso il mio valore. Come se un addio fosse la mia bocciatura. E poi ci sono quelle persone che invece vedo attorno a me, perché ne esistono, ti giuro che ne esistono. Vedo queste persone attorno a me che invece hanno questa forza immensa di lasciare andare le altre persone che si ritrovano in una situazione negativa e dicono a posto. Alla prima red flag se ne vanno. Nell'ultimo periodo è successo questo dramma con The Wizard Liz. Non so se è presente, è una youtuber enorme, fa contenuti in inglese, dove spinge le ragazze a valorizzare loro stesse, a credere in loro stesse, a non lasciare che gli altri definiscano il loro valore e non lasciare che idealizzino quello che è l'amore, ma ottenere rispetto dall'altra persona. Mi è sempre piaciuta, alle volte un po' esagerata, ma mi è sempre piaciuta proprio per il modo che ha di porsi. Circa un anno fa ha annunciato di aver trovato l'amore e di essere in procinto di sposarsi. 4 mesi fa ha annunciato di essere incinta e poche settimane fa ha scoperto che il suo futuro marito o attuale marito, non so quale delle due, l'ha tradita con un'altra ragazza. L'ha tradita aprendo un altro account su Snapchat apposta per poter scrivere ad un'altra ragazza. E lei che cosa ha fatto? Incinta di 4 mesi? L'ha lasciato. L'ha lasciato. 4 mesi incinta, perché lui ha aperto un profilo su Snapchat per parlare con un'altra ragazza. E mi chiedo, io riuscirei mai a fare una cosa del genere? E ho estremamente paura della risposta, perché non ne sono certa. Non sono certa di amarmi abbastanza da richiedere tutto questo rispetto dalla persona a fianco a me. Lei è stata più forte della paura di rimanere da sola. E ho un enorme rispetto per lei per questo, perché guarda me, sono ancora sotto a un ex che non mi vuole e lei invece è riuscita ad andarsene via e lui la rivorrebbe indietro, mentre io invece continuo a chiedermi se gli manco, se mi pensa, se probabilmente anche lui ha cambiato idea. Sbagliato probabilmente confrontarsi con lei, però mi viene inevitabile. Ho fatto le mie ricerche e quello che sto descrivendo viene definito come attaccamento insicuro di tipo ansioso. E lo so già che ci sarà quella persona che scriverà nei commenti che attualmente cerchiamo di dare un nome a tutto quanto, però personalmente a me dare un nome a quello che sto provando mi aiuta a casellarlo e affrontarlo meglio. Magari a te non aiuta il tuo modo di agire, per me è più facile incasellarlo e cercare di affrontarlo in questo modo. Poi ovviamente non ascolto il Google medico per sapere che cosa ho e quindi adesso sono sicurissima di avere attaccamento insicuro di tipo ansioso, però mi piace imparare riguardo a questi termini e
capire come magari una problematica che è più grossa rispetto a quella che provo io viene affrontata e magari qualche cosa posso impararla. Le persone con questo tipo di attaccamento hanno paura dell'abbandono, cercano delle conferme attraverso l'amore, cercano delle conferme attraverso le relazioni, hanno paura di essere abbandonate, tant'è che spesso si fidano anche poco. E quindi come si fa? La prima cosa che sto cercando di attuare è di separare il mio valore da ciò che ottengo. E non è facile, soprattutto se sei cresciuto o cresciuta, pensando che l'amore è qualcosa che va guadagnato. Come tutto a questo mondo va guadagnato. Il rispetto va guadagnato, l'onore va guadagnato, i soldi vanno guadagnati, l'affitto deve essere guadagnato, tutto deve essere guadagnato. Quindi anche l'amore. Che per piacere bisogna dire le cose giuste, vestirsi nel modo giusto, presentarsi nel modo giusto, rapportarsi nel modo giusto. Ma l'amore non è un casting. Non devi essere scelta per essere amata. Non devi vincere un premio. Un'altra cosa che sto cercando di fare, difficile per quel che mi riguarda, è quello di aspettare prima di agire. Ho l'impulso di aprire Instagram e guardare i social suoi. Cerco di fermarmi e cerco di, per una volta, ascoltarmi e capire che cosa sto effettivamente cercando da questo impulso. Lo sto facendo per me, lo sto facendo perché spero che lui mi pensi e ogni volta mi dico domani, domani. E ogni volta è una micro vittoria. E se anche tu ti sei mai sentito così, attaccato a qualcuno che non ti voleva, incastrato in pensieri ossessivi, sentendoti in colpa perché hai provato ad andare avanti, a quanto pare non sei da solo. Non sei sbagliato, non sei debole, o almeno lo spero, perché sennò se lo sei tu lo sono pure io, quindi siamo solo umani e stiamo cercando di capire meglio come affrontare determinate problematiche che abbiamo. Ed è un bene che riusciamo a riconoscerle e vogliamo affrontarle, perché ci sono alcune persone che invece non lo vogliono fare e ci portano a provare questo. E sicuramente molto spesso possiamo anche noi essere il problema. Infatti mi sono chiesta più volte se magari non sono io quella tossica nella relazione, come ho detto in questo video. Ciao!